Sono io Coccolino con una sorpresa Coccolino detersivo liquido Coccolino per lana e delicati lava con dolcezza tutto ciò che ami a mano e in lavatrice Un amore di pulito La seta brilla, il cotone pulito La lana è splendente e anche le tende Con Coccolino detersivo ciò che ami rinasce come nuovo Perché io lavo con amore Nuovo Coccolino detersivo per lana e delicati Un amore di pulito